Giovanni ci racconta una bella favoletta, la favoletta della lucertoletta. La lucertoletta diceva al cupodrillo, quanto mi diletto di vedere finalmente uno della mia famiglia, così grande e così potente. Ho fatto miglia e miglia per venirti a vedere, sire che tra noi si serva, di noi memoria viva. A becchia fuggia tra l'erba il sassoso sentiere, insenno nell'angue l'onore del fresco sangue. L'amfibio redormiva a questi complimenti e pur sugli ultimi accenni nel sonno si riscosse e domandò chi fosse. La parentela antica, il cammello fatica, e i torno a dire e lui torna a dormire. Lascia grandi e potenti sognare per i parenti e cortesi a stimarli se ne dormono mentre parli. Un tot.